Ragazzi, sto piangendo, aspetta Ragazzi, che è? Mi si è rotta... La sigaretta elettronica No La sigaretta No Lo schiaff Una costola Se volete sapere a cosa si è rotto Marza, 25.000 mi piace Bene ragazzi, aspetta, qui ci sono novi, ciao a costa Signori, oggi siamo tornati sempre, comunque, con i cacciatori di squali australiani, cioè Marza, Moll, Uron e Deluxe Credibola Con squali autrogliati I cacciatori... No, oh cazzo C'è verde, c'avete delle categorie diverse ogni video Marza mi sa che non sapeva che bisognava No, non me ne raccordo Marza è andato lungo Mollo è rimasto tartaruga Ma perché io sono l'ultimo dei figli di puttana che deve rimanere Che è andato veramente dritto Raga, la mia macchina è rimasta su due ruote Marzo, Marzo, guarda Eh, frate, non riesco a tenere la corsia Ragazzi, il maestro è veramente troppo più forte di tutti Madonna, è veramente di un altro livello Vabbè, Ron Te l'ho drizzato Te l'ho drizzato Si è andato anche fuori per far condicio, ti ringrazio, l'ho apprezzato Te l'ha drizzato, c'è qualche problema, raga, se te l'ha drizzato Un po' di dislessia a testa fa bene a tutti Per far condicio anche quella Ragazzi, ma Marzone, c'è una velocità di gioco pazzesca Eh, ma... Ma basta Spetta, oddio, santissimo, J-Ron Possiamo prendere 5 minuti per parlare del mio video di Fortnite sul tuo canale No, ma che palle Ragazzi, video di Fortnite, bellissimo Però se arrivo a quel video, faccio 50.000 visti o lo faccio con Dress Come spammare un video in un modo geniale No, ti prego, che puoi rimanere nelle casette Ma se hai disinstallato forte Non puoi rimanere nelle casette, manca Oh, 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 nooo Treddo Non ce l'ha fatta nessuno, eh? L'ho tenuta Ho fatta, l'ho fatta No, l'avevo tenuta No, l'ultimo pezzo Beh, effettivamente potresti farcela tutto in automatico, eh A tremmi da iorta di rula Laia Oddio L'ho fatta Marzò No, non buggate Questo ragazzo è un fenomeno Non puoi buggare su una rampa unica Ma non è che l'ho buggata apposta C'è, è stato fatto per parcondicio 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 non penso sia la parola Le parole oggi non so che sia successa la mia No, regà, non riesco a fare questa cosa davvero Ma che cazzo dite? No, regà, non buggate Tensito tu Ma che cazzo sei il poliziotto di GTA? Ma che cazzo voglio? Mi avete doppiato Ci ho impiegato una vita a farlo Ma che mia vita è che ti è uscita la prima cazzo dei cane? Asciugido L'ho tenuta, l'ho tenuta, l'ho tenuta Si ce l'ho fatta Dopo solo 4 minuti Solo 4 vedrai Le panatine E non arriverò Era un buonissimo E la rifà al volo Ram, ma ti sono arrivate le foto di Gianmarco Che si pulisce il culo con il tuo accappatoio? Me la godo avuto Ma l'ha fatto veramente Cosa? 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 Cosa raga? Porco diaz! L'avete concentrato, regà Ma l'ho driftata Perché sto pensando a quello che si pulisce il culo con il mio accappatoio Ma io voglio queste foto Ma poi te lo immagini Che già Già non si taglia i capelli Ma io ne ti peli dei culo In realtà non è mai successo Però sono riuscito nel mio piano Ho ripreso Bello No come Marz ha concluso Ho una possibilità sola Anch'io Qua si vedono i veri campioni Bella Quelli veri Quelli che pensano di farcela Ma non ce la fanno Ohiii Non ce la faccio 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 No vabbè Guarda che il più coraggioso E sempre sarà Johnny Creek Nella doccia sborrata di frenesi La rocket VORRRRRR il tick Non c'era una R di dentro Perché ho fatto la remotion Guarda come Rom vola al bar No dove vado Bella Dreddome Oddio è largo Ce l'hai fatta però Che culo Uff non treme Che cagolette con le scritte WTF No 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 ma non sai Un fucking trip In che direzione Che c'ha scritto Ma avete rallentato No mollura Teo la vita è bella la vita è bella Teo la vita è bella hai attivato il turbo mentre stavo dietro di te e io ho preso il cazzo di treddore che ormaiy ma ormai è così ragazzi ormai prendiamo tutti il tuo cazzo i grassi Noi grassi, siamo una razza a parte Noi grassi è una razza protetta, no? Capostipite, Johnny Cris Guarda mollura, guarda mollura come devi morire di carica Eh, senti, senti, Matthew McConaughey me l'ha insegnata sta manovra, eh Guarda, vero male Ma chi è che è andato sul palazzo, raga? Marza dei palazzi, è un balordo delle case popolari È un tipo C'è il cazzo di mollura sempre davanti alle palle Prendo il semaforo No, dove devo andare Potrebbe essere altrove, Marzone Ragazzi, c'è una confusione No, ho sbagliato il tasto, raga Che ha fatto? Ho sbagliato il tasto, sono tornato indietro col turbo Oddio, la palma, la palma, io l'ho No, Marzone Marzo, io ti stacco Io vengo a Bari e ti stacco la barba a morsi E poi ci cago sopra e te le riappiccico No, me l'ha fatto veramente, no? Ormai sto pensando a Giammar Raga, sono più ultimo degli ultimi Io lo conosco, l'ho visto Cioè, nell'hotel, ragazzi, in Polonia Guarda il cesto panoramico, mi guarda La prima cosa che dice Cazzo, mi ci seguo E l'ha fatto poi Ma chi che l'ha detto? Gianmarco Gianmarco Ma come? Beh, c'aveva una vista C'era il cesto panoramico? Sì Proprio la vista sborra c'aveva lui E quindi lui si va sull'Himalaya Per la vista che c'è Sborra Sì, sì, lui sta là E la prima cosa che dice Quando tutti stanno guardando Guarda che bel panoramico E cazzo, mi ci seguo Quando mi ricapita No, fra, ma ma non è che te la prenderai con me Per una cosa fortuita In a long day Fortuita È sempre fortuita Per par condicere Eh, vedi Basta con sto par condio Ma perché mollura? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Ma che cazzo ci fai tu qua dietro? Cosa vuoi? Dai Che vuoi? Dai, Marzone, però non sbaglia Ma che non sbaglio Ma no, sono andato a fungolo Eh, non sbagli, signor Non sbagli Arrivato prima Non l'ho fatto anch'io No, bastardo Non sbagli, non sbagli, signor Non sbagli, oddio La barzelletta dei non sbagli È veramente vecchia Un po' come il cazzo mio Così Ho preso il semaforo No, prima non si è arrivato Oddio, hai missato una curva Si va dritta Sì, ma hai visto che cazzo ho fatto o no? Eh, ho visto Hai visto che cazzo ho fatto o no? Questi sono anni di esperienza Io ho preso tutti i pali Tutti i pali Tutte i pali Anche quelli anni di esperienza Guarda Marzia che mi addobba E arriva prima di me Beh, voi direi che si è fatto tante puttane Che persona terrificante Guarda che schifo Guarda, ero qua Ero qua ormai Che schifo Ormai Guarda che se ero buono Te l'attivavo quando eri vicino Te le scampavi via E passava a Ron Chiudevo il video Cristiano Ronaldo Dai, non è brum Fate una storia Dai, ragazzi Veramente brusto Guarda che sta Sta elemusinando No, veramente Cioè, non sono rimasto Veramente male Ti giuro Ti avete schippato qua, ragazzi Siete dei bastardi Perché non avete ascoltato Il pezzo in cui Marzia spanna Fortnight Fortnight Che stasera verrà piazzato In una storia di controlli No, ma che ci sono i razzi Eh, perché c'era il GTA L'aveva lasciato lui Devi lasciarla Dove cazzo State andate Che cosa cazzo Ma dove cazzo Ma allora almeno Abbi la pietà di rigida Ah, regà Ma mi sa che è tipo Avanti e indietro Non sparare i razzi Ma come è avanti e indietro Ma non ho sparato Hai sparato indietro i razzi Davvero? Si, hai ucciso Ma non me ne so accorto Marzia Ma non ha l'altra parte Io vi giuro Non ho sparato Ma dove dobbiamo andare Non sono ancora appassito Dall'inizio Cristo, ma mi ha oblitorato Oh, ma mi ha oblitorato No, regà Ma sono andato al contrario Chi è? Che sta? Chi è stato? No, no Dove va la panto? Chi è stato? Eh? No, dove vai? Dove vai? La panto è fatto tutto da solo È fatta Come ti ho ucciso? Che non ho sparato? Juan, ma sei tu Che me li stavi sparando? Oh, ma io non ho sparato Come ti ho fatto ad uccidere? Guarda Ron che mi spara Guarda ragazzi Mi state No, regà Mi state facendo tremare Sparo a tutto il mondo No, no Davvero Ron Io non ho sparato C'è Ron raga Che è diventato Megatron Ma pure a me è uscito Ho scritto Hai ucciso Just Ron Ma non ho sparato Eh, ma neanche io ho sparato prima È diventato cattivo Ma dove cazzo Sto andando Ragazzi Ma non devo andare qua Che tipo di ritardo hai Teo Ma perché la mia panto si muove da sola? Hai un ritardo che voglio avere Ma c'era da andare sopra Ragazzi, ma se io non accelero La panto si muove da sola Forse potrei aver rotto R2 Esatto Mi sa che è joystick rosa No, mollura Mollura Deluxe Mollura Ti ho vendicato Ti ho vendicato Marzoni Sei un uomo Esattamente morto Ragazzi, come si fa ad arrivare lì raga? Eh, c'è la rampa Marzoni Marzoni Tu ti sei fatto i cazzi di te Io giocerò tutta la pazienza per te Hai fatto un errore a cui non si può rimediare Ragazzi, non so come salire qua sopra E come stiamo salendo loro C'è una rampetta Ah, ma hai da far tutto? Ma io prendo un'altra rampa, direi del genere Ma io sono un cazzo di sandalo Oh, stavo facendo breakdance con la pantala Gabriel Gesù, se intendevi tu, no? Che cazzo è? No, ma c'è il saltino No Non l'erò per te Non l'erò per te Non l'ha presa bene Colombo Colombo Ha mettero il cazzo tutti Oh, robera ogni sera No, ma Non era previsto tu passassi Non era previsto tu passassi Ah, ma era una delle mie possibilità Ma perché vai dritto, Teo? Sto quittando Vai piano, vai piano Perché hai le guardie, Teo? Ma perché ti sta sparando la polizia? Ma non so che cazzo sto facendo, ragazzi Ma che cos'è? Parto di traverso! Come stai andando, Teo? Non lo so, raga Dove bisogna andare? Le guardie Avevi la rampa davanti C'è la rampa davanti A destra Davanti la macchina mia Questa rampa Che marda che sta cercando di lanciare le molotov Ma va cagare, che gara di merda, ragazzi Il trickshot, Marzo, il trickshot Il trickshot Non è rimasto in B Mi sa che non... Ci avevi comando pro, ci avevi Non è arrivato quinto, quarto, il prossimo è terzo Ma ha già vinto, Teo, praticamente Ma mollu secondo? No, Marzo Primo invisibile warride Sai che questa l'aveva fatta a Beastard, credo No, ma ha dato la T20 Ma che schifo di gioco Ma ci si impiega poco, raga Basta tirar fuori quello che è Osiris Oddio, mi piace come ragione Mi piace Tu dici tipo lui Questo rosso Questo qui che mi... Ma mi pare fosse rosso È una roba del genere Con la macchina rosso Che gara sia, se funzioni o meno in realtà Caputana Eeeh, raghi Oddio, ho fatto il problema Ma hai fregato L'hai mandato al bar Ma c'era lo scivolo L'hai mandato al bar C'era lo scivolo, Fra No, no, non l'ho fatto a posto Stai, no, no, no Vado a prendere Vedo quanto lagga Che lag di FPS Oddio, oddio, oddio Vorrei di invisibile Che lagga un botto Oddio, oddio Non è invisibile, si vede È per mio No, no, no No, regà Non mi ha alzato la macchina Sono finito Oh, oh No, non la possiamo fare, Dreddo Prendi una cosa quando vai sotto Sono diventato scarso No, regà Sono esplodo Ragazzati Ok Da quando non facciamo più quelle impossibili per te Mi è passata la volta No, però funziona questa Margeo Con la T20 Ma hai fatto È un episodio solo Margeo, funziona Eh, sì, ogni tanto Ma poi non esplode Sono ultimo, eh Ma funziona Dove devo andare Per dove devo andare Per dove devo andare Dove devo andare Eh, che pare Che pare che non mi parcheggiavo Beh, sta gara, insomma C'è esploso Una merda Wow Cioè, l'unico modo è schiantarmi di tetto Delu, sono ultimo in classifica Non ho fatto una gara fino alla fine Che cazzo Mi rompete i coglioni Non ci serve Vabbè, ma non piangere adesso Tua mamma, amore Io sto facendo warride Senza fare warride No, non funziona poi Margeo Te lo dico Mi è successo anche a me Per quattro volte Ah, succede questo Stendi? Sì Ok Sei abituato all'arcade Di Nel Fast Speed Eh, all'arcade di Nel Fast Speed Ho giocato un altro gioco Ho salvato il mio ultimo posto D'elenco Pensavo il soldato Ryan All'arcade di Nel Fast Speed No, ha preso il cazzo Dio Oh, la madonna tro... Gesù Cristo in gioco Ma questa era una rima incredibile Beh? Ma che sono Ben Affleck? Ben Affleck non fa il rapper Ma adesso non ti vedo Ancora mi ricordo Ancora rimembro Le tue nobili gesta Ma se sto dietro a te Ma boys Ma che sorpasso Bello Che sorpasso Ti prego non esplodere Secondo Incredibile Nella... Ah, non ci credo Cioè davvero io per due Guarda che non arrivo pure questa per mezzo meno Ma io me so accappuzzato Ma schizzo No Eh, così rischi un po' No, non ci arrivo Non ci arriva No, no, è lì, è lì, è lì È lì, è lì, è lì Non ci arriva Uno Di nuovo No, sono arrivato Che culo No, bestemmiavo, bestemmiavo Ma quindi il figlio della mignotta C'ha il nome con la M Signori di applausi Per il terzo posto guadagnato Comunque spero il video vi sia piaciuto Lasciate un bel lì E un commento Mi raccomando guardate il video di Fortnite di Marza Altrimenti si suicida E vorremmo evitare Per piacere raga Vorremmo evitare il suicido di Marza Noi ci sentiamo alla prossima Ciao Bella Bella Il suicido di Marza o il suicido di Massa? Di Felipe Massa